A presto Il geranino. Vai Dani! Spacca gli epilini. Spacca gli epilini. Fuori secondi. Vai Dani! Driba in trepa. Vai Dani! Vai Dani! Go! Mandi! Go! Vai Dani! Vai Dani! se lo vede Danilo guarda quando porta il sinistro guarda il sinistro Dani vai Dani guarda il sinistro frangeli attestanza brava vai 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 sono gli ultimi 10 secondi sono gli ultimi 10 secondi ho vai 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 Buongiorno! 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 Funballando! Buongiorno... E' una vera! C'è meccanico! Buongiorno, buongiorno! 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 grazie cani Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.